Terza corsa, premio Ionio, confronto per 4 anni che non abbiano vinto 6.000 euro in carriera, sono in 6, una fila completa dietro le ali della macchina. Con il numero 1 Guaranà HP, Carbine Piscoglio, 2 Gaggianara, Lorenzo Muscolini, 3 Galassia Man, Giampaolo Minnucci, 4 Glenda B, Tommaso Gambino, 5 Giacomino GB, Davide Cangiano, 6 Govaren Gopar, Antonio Di Nardo. Macchina raccoglie i concorrenti sulla curva di sinistra, tutti perfettamente a rete tranne Govaren Gopar che si ritrae dall'ala, parte un po' indietro, parte piano anche Glenda B. Sono partiti con veloce Galassia Man che va a condurre nei confronti di Gaggianara, terza posizione alla corda per Guaranà HP, all'esterno Glenda B, poi Giacomino GB, alla retroguardia Govaren Gopar. Sulla prima curva continua in vantaggio Galassia Man, avanza all'esterno Glenda B che punta in avanti. Glenda B va all'attacco di Galassia Man, sopravanza l'avversaria, viene fuori un parziale bello svelto per i primi 400 di corsa, 400 in 29,1 e alla fine passa a condurre Glenda B. Seconda posizione, sbaglia intanto in coda Govaren Gopar. Metà della curva, continua in vantaggio. Numero 6 Govaren Glenda B, Gopar, squalificato. muove dall'ultima posizione Giacomino GB che si scopre 44,6 per i primi 600 di gara. Glenda B in vantaggio, di fuori Giacomino GB, secondo in corda Galassia Man, a fare la seconda pariglia esterna Guaranà HP, chiudendo in corda Gaggianara, 59,7 gli svelti 800 di gara per la categoria. Continua in vantaggio Glenda B nei confronti di Galassia Man, di fuori sempre Giacomino GB, poi Gaggianara, chilometro in 1,14,8 con Glenda B che continua all'avanguardia nei confronti di Galassia Man, di fuori Giacomino GB, poi Gaggianara. Quando siamo all'imbocco dell'ultima curva, con il leader che ha fatto 14,5, 1,29 tra i 3/4 di miglio, Glenda B è sempre in vantaggio nei confronti di Galassia Man alla corda, di fuori Giacomino GB, si lancia in mezzo alla pista a Gaggianara prima di sbagliare, all'ingresso della dirittura d'arrivo, in vantaggio Glenda B nei confronti di Galassia Man. Glenda B stacca nel finale, viene a vincere chiaramente, secondo posto per Galassia Man che tiene a bada Giacomino GB. Terza vittoria nelle ultime 4 per Glenda B, 1,14,2 il ragguaglio per il percorso di testa vincente della figlia di Vitruvio. Tommaso Gambino in salchi per Francesco Alessandrini al training, la proprietà del signor Giuseppe Lorè.